Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questa nuova puntata di Channel Unboxing 06, puntata che sarà sulla prova audio delle casse dell'altra volta che avevo fatto vedere l'unboxing. Allora adesso andrò ad alzare il volume, non al massimo perché sennò veramente sveglio metà palazzo anche se non stanno dormendo, e vi farò sentire sperando che si senta. Ok ragazzi, spero che si sia sentito questo poco, anche perché sennò veramente sveglio tutto il palazzo. Quindi spero che questo breve video, anche perché non è che posso tenere la musica alta accesa per 2 ore, spero che questo video vi sia piaciuto. Ci rivediamo alla prossima puntata di Channel Unboxing 06. Ciao ciao!